Alla fine vedete il suo canale Non perché ci sono condoliere, ma si vede nella strada è bene Si vede, si controla molto bene Alla fine vedete il nostro canale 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 vedete il nostro canale Alla fine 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 vedete la Alla fine vedete il nostro canale apposta di città la città è molto bella e la città abbiamo qualche musica qui non ti chiede questo è bello non ti chiede non ti piace non ti piace e poi non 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 30.000 euro si chiama se muove una si muove una for free ahaha si se negociate no, i can't afford it i can afford it è ok i can afford it sempre come il white cari affronta tutti ma il tempo è diverso Oh, I've got that gondola for you. You're also sitting in a gondola. This is my heating meter. This is my heating meter.